Musica Questa è una mostra che presentiamo in ricordo di Bruno Moretti San Lorano, scomparso prematuramente 5 anni fa. Presentiamo le sue opere che restano e resteranno un esempio di pittura su cui fare riferimento. Bruno, fin dall'inizio della sua attività artistica, ha dimostrato di conoscere perfettamente la tecnica della pittura e di saper far raffiorare dalla realtà i colori della vita. I suoi tocchi cromatici, sempre concisi, con pennellate del tutto personali, aderiscono alla natura delle cose, ma restano inafferrabili in un inestricabile gioco di forme e colori. La sua è una visione iscritta nel mondo figurativo, dove la vitalità dei segni e delle campiture diventano un tutt'uno armonico. Le scene che Bruno ci propone provengono da ciò che gli sta attorno, paesaggi montani, alberi dai rami intricati, scorci di palazzi diverti e persone a lui care. Ogni soggetto viene presentato con un'inventiva pittorica esberante, brillante e sorprendente, trasformando la quotidianità in arte di vera pittura. La sua è una visione è una visione di un'eventiva pittura. La sua è una visione è una visione di un'eventiva pittura. Sussurri e la tua voce sa di polvere Le tue parole mi sfiorano Ti avverto anche se non ci sei Narici piene del tuo odore Sei qua, lo so E perdo testa e cuore E perdo testa e cuore E perdo testa e cuore E perdo testa e cuore